Cari amici della Via dei Presepi, ben ritrovati, buona giornata a tutti. Stiamo continuando il nostro tour attraverso i presepi del territorio che vi invitiamo a visitare. Quest'oggi vi portiamo a Biadene. Siamo in compagnia di Alessandro Morgan e tutti i suoi collaboratori. Buon anno a tutti ragazzi, ben ritrovati. Buon anno. È un piacere essere qui per visitare questo piccolo ma bel presepe che tu adesso ci racconterai. Sì, certo, volentieri. Beh, intanto vi aspettiamo tutti qui da noi, che è un bel paese vicino al Montello. Appunto abbiamo riprodotto una borgata del Montello che è praticamente a Pederiva. È una borgata dove c'è un maglio del 1700 e della proprietà dei Celato. È ancora tutto originale, infatti abbiamo sostanzialmente riprodotto quello che c'è, quindi potete andare a visitare prima il maglio originale e vedere le differenze, se ci sono, con quello del nostro presepio. E sicuramente i telespettatori accoglieranno questo tuo invito. Alessandro, li abbiamo qua attorno a noi i volontari, ma Certo. ti aspetta l'onore di nominarli e di ringraziarli. Sì. Allora, dobbiamo sicuramente ringraziare il nostro Mario, perché ha fatto passare il presepio da una situazione, diciamo, classica dei presepi con un po' di incertezze elettriche al LED. Poi abbiamo il nostro Aldo che ha seguito passo passo tutti quanti gli elementi da mettere nel presepio, andando a visitare di persona quasi ogni giorno tutte appunto le situazioni per poterle poi riprodurle nel presepio, ecco. E poi c'è Francesca che ha fatto le statue assieme alla nostra Luciana e poi il nostro buon Maurizio, che abbiamo iniziato ancora da diversi anni a fare, appunto, riprodurre le case e i personaggi, e la nostra Franca che anche lei con la pittura ci ha dato una mano. Poi abbiamo anche altre, la Cecilia e la Maristella, che qui non ci sono, però appunto con Paolo e Luciana che hanno contribuito e finito quello che c'era da fare, soprattutto nei tendaggi e quant'altro. Alessandro, naturalmente tutto questo è visitabile in che orari e dove siamo? Dunque, il presepio è nella chiesa parrocchiale in via Feltrina Centro a Biadene ed è visitabile tutti i giorni, dalle 8 del mattino a mezzogiorno e dalle 3 del pomeriggio fino alle 6:30, alle 18:30 che inizia la messa. Ecco, esatto. Se uno viene è autogestito, nel senso che c'è un pulsante e lì si accende con semplicità, insomma, e si vede per 15 minuti il presepio che va. Quindi avete capito bene ragazzi, venite qui a Biadene, c'è un bel presepe da controllare con la scena originale esistente nella realtà. Noi vi aspettiamo domani, che è un altro giorno, ma tutti insieme vogliamo farvi un buon augurio di buon 2025. Quindi ragazzi, auguriamo a tutti i telespettatori un buon 2025.